dalla finestra. Guardo il mondo dalla finestra dei miei sogni. Un'altra alba illumina il cielo, annullando l'oblio della notte. Gli ultimi pipistrelli occultano le loro anime nelle grotte profonde dell'illusione. Finalmente libera, la linfa della vita riprende a fluire nelle membra intorpidite dal sonno. Alta marea. In silenzio l'anima solitaria avanza sulla spiaggia, mentre ad occidente tramonta un pallido sole invernale. È sola. Si sente braccata dal lato oscuro della sfera. Vuole nascondersi, occultarsi agli occhi del mondo per riconquistare l'equilibrio perduto. Un gabbiano saluta la luna appena sorta con il suo verso stridulo. L'anima un sussulto. Atterrita si guarda alle spalle. Non c'è nessuno. Ci sono solo le sue paure, i suoi tormenti. Poi riprende il silenzioso cammino, mentre le onde dell'alta marea cancellano le orme sulla battigia. Armonia. Batte il cuore al ritmo armonico della speranza. Le nubi dell'oblio si addensano sopra i cieli del mondo onirico. Si prolunga l'attesa dell'anima nella muta ricerca dell'agognata sorgente di luce. Una rondine infreddolita ha già annunciato un'attesa primavera. Il cuore batte ancora. Ora il ritmo è più incalzante. Forse l'anima ha raggiunto il suo rifugio segreto. È consapevole che il sogno è transeunte rispetto alla realtà, ma è tempo di riposare, è tempo di risorgere. Alba di luce. La notte cede il suo respiro al mattino di un nuovo giorno. I fantasmi si dissolvono impauriti dalla luce, si nascondono negli anfratti inesplorati dell'anima. Rimangono lì, rintanati, silenziosi, in attesa del crepuscolo. Quando le prime ombre si allungano a ghermire la sfera, eccoli riapparire con circospezione, pronti a negarsi al chiarore inatteso di un plenilunio. L'anima prigioniera del sogno si ribella, emerge la luce della verità, nuda, intonsa, bagnata dalla rugiada di madreperla di un'altra alba. Fragranze di rugiada. Nel regno di Gea, le anime sono alla perenne ricerca della sorgente di luce. Stalattiti di paura ostacolano un cammino sempre più tortuoso. Urla, mute, fanno eco le cascate del fuoco eterno che inaridisce la loro essenza. Una sola anima si salva, agonizzante ma viva, riemerge in un lago di rugiada che profuma di una nuova libertà ritrovata. Il ritorno. Lentamente, l'ultimo granello di sabbia si posa sulla clessidra. Il tempo è scaduto. L'anima, orfana del suo involucro umano, abbandona la vita terrena per ascendere alla sorgente della luce. Si sente stanca, senza più quell'energia che l'aveva sorretta, incoraggiata, durante i suoi primi anni sulla terra. Ecco, l'anima ha raggiunto le sue origini e oltrepassa la soglia della dimensione eterna. Sa che qui ritroverà l'equilibrio interiore e poi sarà pronta per un'altra missione, un altro vagito e un'altra vita da proteggere. E adesso un intermezzo musicale. Di Chopin, opera 28 numero 20. Scusate, no, l'avevo già fatto prima. Preludio, opera 28 numero 4. Thank you.
batte la pioggia sul vetro che separa la realtà dalla fantasia. Umide gocce di pianto penetrano nei solchi dell'anima, scavati ed induriti da eoni di sofferenza. Da prima si forma una pozza d'acqua, poi un rivolo, poi un ruscello. Infine un gorgo inarrestabile riesce a sfondare il muro del silenzio. Ora ha smesso di piovere. Domani, forse, ritornerà il sereno. Inverno. È inverno. Il grigiore del cielo si confonde con gli sbuffi di fumo che fuoriescono dai camini. È inverno. La stagione delle nebbie, dei venti gelidi, accompagnati dalla neve che imbianca i campi addormentati. È inverno. I vetri delle case appannate ci isolano dal mondo esterno in una solitudine irreale e sognante. È inverno. Sul prato dietro casa è spuntata una margherita. Inerme ma determinata, innalza la bianca corolla verso il cielo, in un preludio di primavera. Sembrano favole, Lina. Grazie. Lacrime di roccia.